servizio per l'età evolutiva, che in un qualche modo è il servizio, diciamo, di elezione per tutta la parte che riguarda il 0-18, è assolutamente sempre a disposizione. Poi noi abbiamo anche un servizio specialistico proprio per l'adolescenza qui nel distretto di Pieve, che è l'unità operativa per gli adolescenti, dove c'è un neuropsichiatra infantile, 2 psicologi, un'educatrice. Poi ci sono però anche le agenzie del territorio. Per esempio noi abbiamo fatto un bellissimo progetto con il quartiere del Piave, che è il Genitoriamo, dove in un qualche modo abbiamo messo insieme prima siamo entrati nelle scuole, abbiamo fatto dei lavori con i ragazzi nelle scuole. Abbiamo in un qualche modo visto che ci possono essere delle difficoltà attraverso appunto i lavori che i ragazzi in qualche modo fanno e le comunicazioni. Abbiamo chiesto in un qualche modo che questo fosse in qualche modo un gruppo parallelo a quello dei genitori, cioè nel senso che i ragazzi che partecipavano a quei laboratori, a quelle esperienze emotive ma anche appunto concrete, poi noi potevamo andare a parlare con i genitori, quindi abbiamo fatto un gruppo genitori e questo è una cosa che si è diffusa molto sul territorio. Abbiamo unito appunto i comuni di Farra, di Miane, insomma tutta quella serie di comuni lì sono adesso in rete con il progetto Genitoriamo. Il nostro obiettivo finale, speriamo di portarlo a termine entro quest'anno o anche il prossimo anno, sarà quello dell'osservatorio. L'osservatorio che cos'è? È un momento istituzionale dove una volta al mese, una volta ogni 2 mesi andremo a definire azienda sanitaria, scuola, enti locali, quindi comuni, associazionismo, tutta la parte che riguarda i centri sportivi, eccetera, si riuniscono attorno a un tavolo e non è che analizzano casi, perché ovviamente lì è un altro discorso, ma si comincia in qualche modo a parlare, ma quali sono le vostre osservazioni? Ovviamente io parlo di infanzia e adolescenza. Quali sono le vostre osservazioni? Qual è il vostro osservatorio rispetto ai giovani? Noi abbiamo visto sta roba qua, eccetera. Sì, in effetti anche noi al servizio abbiamo visto che c'è un aumento di questa roba qua e il comune dice attraverso l'assistente sociale, ma anche noi abbiamo avuto molte segnalazioni di questa roba qua. Forse allora c'è un fenomeno che sta crescendo, una difficoltà che sta crescendo nei territori, interveniamo, progettiamo e cerchiamo di intervenire preventivamente, cioè dobbiamo metterci in rete tutti per poter in un qualche modo prevenire i fenomeni. Questa è una forte indicazione che deve provenire, diciamo, dalla politica rispetto appunto al coinvolgimento di tutti i soggetti della rete.